Uno contro l'altro non capitava da tanto tempo Io quest'oggi fare sai, avrò un potere da poco Avrò soltanto il potere di distruggere il mondo intero E cosa vuoi che sia, dai Potrò tirarti tsunami, acido, fuoco, lava Potrò tirarti un bel po' di roba cattiva Tu dalla tua parte avrai invece un bunker costruito dall'assistente segreto davvero formidabile Con dentro dell'equipaggiamento che ti potrà dare la possibilità di sopravvivere ai miei attacchi Se vieni qua, ad esempio, la seconda ceste Ti fa vedere che avrai a che fare con appunto il buckets che tira lo tsunami E per difenderti cosa avrai? Delle spugne e la pozione per bere sott'acqua Per respirare, Steph Per respirare sott'acqua Ovviamente Il tuo obiettivo sarà sopravvivere allo tsunami Il mio obiettivo sarà distruggere il tuo bunker con lo tsunami Devi impegnarti molto, non sarà facile come sfida Quindi vedremo, vedremo se il mio sarà un bunker che può resistere alla fine del mondo Perché tu mi stai mettendo di fronte a tutte le catastrofi possibili e inimmaginabili Vedremo Esattamente Ma come partiamo? Io sto dentro il bunker e tu sei fuori Anzi, voglio vedere lo tsunami arrivare Mi metto qui sopra Ma tu praticamente devi difenderti dallo tsunami Da roppere! Voglio vedere lo tsunami Cioè devi fare... Capì? Un muro di spugna Devi fare cose del genere Cioè se tu stai solo a guardare Non faccio mentre arriva in diretta Cioè mi devo preparare prima? Beh io ti posso già dire da dove attacco Noioso Cioè mi sta rovinando il gioco No, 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 no Stai lì sopra No, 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 no Vado a fare i muri di spugne No, no, no Io volevo fare capito L'eroe che lo affronta come arriva Io sto per attaccare Frontalmente Te lo dico Allora salgo Vado così Perché Consolini Secondo me più dall'alto lo tiro Ma dove stai andando? Più la posso distruggere Io non so dove sta Ah Pronta? Fuoco! Io ci provo È finita per te Mamma mia però è davvero brutto E tu che volevi farlo? Come faccio? Come faccio Steph? È possibile sta roba? Cioè è impossibile Mi conviene bere la pozione? L'ho già bevuta L'ho già bevuta Ma le spugne non servono a niente Steph Sono troppo poche Dovevi fare una muraglia Sì vabbè ma sono troppo poche Erano 20 spugne Che cavolo ci faccio con 20 spugne? Cioè non hanno neanche assorbito l'acqua queste spugne Vabbè almeno non sei morta Sì ma le vedi che non assorbono l'acqua? Cioè io le metto ma non cambia niente Perché credo che la zona mi sia troppo potente Per loro Vero? Ma Steph è andato già al mondo Già Te l'ho detto che aveva il potere di distruggere il mondo Cioè è già una tristezza Sì una super eroina terribile No tu sei una persona terribile Fai schifo Tu fai schifo Fai schifo Fede Allora Resetta la mappa Facciamo finta che il mondo l'hai salvato la prima volta E passiamo alla seconda apocalisse Che mi hai rotto anche il bottone Che se di nuovo non riesci a salvare il mondo Ma Steph Ste spugne non hanno preso niente Cioè era una difesa terribile Scusa se te lo dico ma era una difesa terribile Guarda Non hanno assorbito una ceppa Io ti ho detto fai un muro da dove attaccherò così Ma allora Steph Cioè ti rendi conto di quanti blocchi è alto? Avevo 20 blocchi di spugna Che ci dovevo fare? Me li devo mettere in testa? E girare ad assorbire l'acqua Resetta la mappa Cioè ne dovevo avere come minimo 40.000 di blocchi Muoviti Imbecille Ma è incredibile Io ho sentito che è arrivato uno tsunami in questa zona Ma ti giuro Non è vero Steph Non vedo nulla Ti ripeto Erano pochi i blocchi di spugna Non è colpa mia Doveva essere molti Sei un fenomeno Allora Cos'è la prossima catastrofe? Io non so Steph Si chiama Void La vedo male oggi Io sono andato in Game Mode Perché personalmente ho paura che ci stagli molto anche io Ma aspetta cosa fa? Cosa devo fare con le cose che ho? Non lo so Quindi Cioè no cosa fa? L'unica cosa che posso fare è allontanarmi E tirarla da più lontano Sì ma io TNT E Ossidiana E Stolbix Dimmi poco l'Ossidiana Eh ma che me ne faccio? Non lo so Io te la tiro da qua No no aspetta Steph Devo capire come fare la difesa Avrai il tempo di reagire Guarda Mi sono allontanato Non ho avuto il tempo Ha avuto un più lontano Pronta? Prova Prova Non lo so Pronta? Vai Vado? Vai Finirà malissimo Sì allora Ok è più lento eh Eh ma che devo fare? Credo che devi fare una muraglia altissima Fere Ci provo Io ti consiglio l'Ossidiana francamente Ne ho Ne ho poca No ne hai Ne hai ne hai Ti basta Ti basta Ti basta Sì Steph Però non Non penso Cioè penso che sia troppo Fere sto eliminando il mondo Cioè tutto sta diventando nero E secondo te cosa può fare una muraglia di Ossidiana Non lo so Secondo te Non lo so Che poi sei talmente lontana E l'acqua talmente tanto Che ti vedevo volare Adesso io non ti vedo più Te lo dico Ah sì? Sì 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 Perché sta roba è strana Fere No Steph mi ha buttato fuori dal server È troppo Mi sa Hai distrutto E io te l'ho detto che avrei avuto dei poteri incredibili oggi No ma Steph cioè non mi stai piacendo oggi È troppo Ah fa pure bruciare Non si può fronte C'è la mia mini muraglia Guardate Che è stata buttata fuori A tra poco crash anche io di sicuro Perché se ha buttato fuori a fare Ha buttato fuori in camera Ci riprovo a entrare La grandissima muraglia E a salvare la situazione Cioè capisci che non si può bloccare in nessun modo Quella roba Lo capisci? Cioè lo capisci che No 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 Hai esagerato Ma perché Fere dai no Ma dovevi fare delle cose un po' più fattibili Fere ma è un video basato sulle distruzioni letali mondiali Che devo Che esagerare Zitto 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 Sono ingrasciato io Fere ma io ho sentito dire che qua c'era stata un'apocalisse Con addirittura uno tsunami Eh Steph Fatto di materia oscura Merito mio Merito mio Hai salvato tutto Ho salvato tutto Ho tolto Ho franteggiato poi nel migliore dei modi Entrambe le catastrofi Perché questo bunker Sei incredibile Guardalo Guardalo Eh beh è rimasto tutto in piedi Che bel marmo questo Eh si È super resistente Senti Senti Viene a sentire Eh no no Fai proprio pack pack Per sentire che tipo di marmo Ci credo Formidabile È questo Allora Ho capito che sono troppo forte per te E che sei imbarazzante No tu sei imbarazzante Perché non sei riuscito Neanche una volta a sconfiggermi Proverò a tirare da lontano Più in basso le mie apocalissi Perché altrimenti qua fare Non ce la può fare Sei pronta Sei pronta Sì ormai Dopo averne fatto i due Questa strana passeggiata Steph Ma che pensi Che è la roba Allora Secondo me Va fronteggiata sul nascere Quindi io corro E la fermo all'inizio Non ho buon'idea Sta roba sembra cattiva È la cosa migliore È la cosa migliore Vediamo È la cosa migliore Devo fronteggiarla sul nascere Devi andare più in alto Perché ti sta superando in altezza Sì ma non ho blocchi Eh Prendile la terra Prendile la terra Ok aspetta Ok Ok Sali verso l'alto E devi mettere acqua verso l'alto Però torna più indietro Ti sta già raggiungendo Non roppere Ce la faccio Qui l'acqua qui Secondo me è una buona idea Vado dall'altra parte Ok Stiamo a vedere qua Cosa succede con Solini Qui secondo me Vediamo se funziona E che io sono troppo letta Sta roba è troppo veloce Ok Perché io ormai Sono la salvatrice dei mondi Guarda che se riesci a fare Tutte cascate Ce la faccio Salvi davvero il bunker Ce la faccio Questa volta lo puoi fare davvero Ma anche le altre due L'ho fatta quindi Fai una muraglia verso sinistra Invece che scendere ogni volta Vabbè Vai vai Fai come vuoi Che devo fa Sta funzionando Riempio d'acqua anche qua Riempio tutto d'acqua E salverò stavolta il bunker Vai di nuovo in alto Vai di nuovo in alto Vicino al bunker Molto centrale Ok qua Sei quasi riuscita a bloccarlo Mi stai mettendo ansia Mi stai mettendo ansia Non si sta formando Un'altezza maggiore però Te lo dico Vado vado più in alto Più in alto che posso Vado vado Ok aspetta Ok Stanno succedendo cose strane Sta arrivando eh Ok Dovresti rimanere Nella stesso pilastro Farla diventare una muraglia E mettere acqua Allo so è difficile No non è difficile Stai zitto Ecco ecco Tanti pilastri Ok Se vedi però sta arrivando No non sta arrivando Steph È una tua impressione Fai sta arrivando Ma siamo sicuri che poi L'acqua sia il Il suo punto debole Sì sì perché È l'unica cosa che blocca Questo è cavolo di fiamme Ok Sì sì dai Le blocca Le blocca guardate Sono gli unici punti salvi Per bloccare l'apocalisse Mi ho notato l'idea Che cosa meravigliosa Comunque che è raga Mi ho notato l'idea Se guardatelo dall'alto Che cavolo sta diventando Io riempio il bunker Mi metto qua Nel cancello Non posso buttare l'acqua da qui Sì sì Così il bunker è protetto Adesso Steph Ti serve a più lati Ti serve di più Mettilo anche nel tetto Anche nel tetto No non si può Siamo morti Steph Sei morta Sei morto Tu sei morto Tu sei morto L'ho protetto benissimo Eh sì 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 Ma è troppo in alto Sta roba non ha fine Accidenti Che cavolo Steph Guarda Vado sul tetto No Vabbè Ho vinto anche stavolta Steph È finito sì È chiaro come il sole Che ho vinto Ok Ok Meno male che vinto Mi stai inondando Addio Addio L'acqua non ha fatto niente Cioè vedi che poi ci passa pure sopra Ma non Vabbè Ma è incredibile Cioè io ho sentito dire Che qua è arrivata Una fiammatta verde Che bruciava tutto Non è vero Eppure guardate Cioè io non vedo Nessun tipo di distruzione A parte quattro mondi distrutti E che mai verranno salvati No non è vero Steph È una tua impressione Perché io ho salvato tutto È chiaro come il sole Se il bunker è in piedi Io ho salvato tutto Sai cosa devo usare adesso? Sì lo so Ok Lo so Sei preoccupata? No Cerco come sempre Di contenere l'altezza Perché altrimenti Non hai speranze Vado? Vai Bevo la mia pozione Di resistenza Lo posso fermare Pere non puoi fermarlo Lo posso fermare Uh Attenzione No dovevi farne di più Vai verso il bunker Corri verso il bunker Torna indietro Torna indietro Torna indietro Mi sono strappolato nella lava Devi tornare indietro L'acqua mi rallenta Steph L'acqua mi rallenta È troppo veloce l'acqua Corri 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 al bunker Inizia a spammare lava Tutto intorno a te Anche se bruci Mi rallenta No ho la pozione La pozione Non brucio Ah ok Continua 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 Tutti i punti Tutti i punti E la blocchi secondo me Io ti odio Steph Io ti odio Vai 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 Continua così La stai bloccando Adesso più verso destra Esatto Porca miseria Bravissima Ah mi rallenta Ce l'ha fatta? Non lo so Ce l'ha fatta? Ce l'ha fatta? Ne ha salvato almeno una Aspetta zitto zitto No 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 Togliti dalla lava Si sta spandendo in questa direzione Cavolo No All'ultimo hai pelato Fere No Steph Perché è impossibile muoversi È solo quello Aspetta lo posso bloccare No non l'hai bloccato Si che lo blocco Guarda Non l'hai bloccato Si che lo blocco No Ah dall'altra parte Arriva E' quello che c'è che avevi Dirti Fere No Steph Perché dovrei volare Guarda Se fossi in game mode Sì Ce la fai Non lo so eh Sì perché Perché praticamente A me rallentava ovviamente L'acqua e la lava Perché non devi provare A venire a contrastarlo subito Pensate se avessi fatto Fin da subito No perché poi Perché poi non mi posso muovere La lava si espande poco Io ho bisogno di metterne tante Non mi posso muovere Mi dispiace Vabbè Se fossi riuscita A contrastare Le fini del mondo Sei stata davvero troppo forte Quindi è normale Che non ce l'hai fatta Ma sono forte Però è stata una bella sfida A priori Ci siamo divertiti Che cavolo stai facendo Non c'ho noti di queste cose Grazie In ogni caso Ci fermiamo così Per questo video Fateci sapere Se potete vedere Altre sfide Con Apocalisse Versus Bunker Speriamo che il video Vi sia piaciuto E ci fermiamo così